Sinistra 1, non tagliare, si apre, 100 Attenzione, chicane stretta, entrata a destra, 150 Attenzione, chicane stretta, entrata a sinistra, 200 Caudella, curva gommi da destra, non tagliare, truck in uscita 60 crinale, dopo il bivio, destra 3, non tagliare Tra 5 si restringe 3, non tagliare 60 Desta 3 si apre lunga dopo il bivio, discesa, curva gommi da destra, non tagliare 80 Attenzione, destra 2, non tagliare subito, sinistra 4, non tagliare 150, dopo il biazzolo Attenzione, sinistra 5, curva complessa difficile, stai al centro Punetta, appossamento destra 3, media Appossamento, destra 5, 60 dopo il bivio, 80 Sinistra 2, non tagliare Crinale dopo il bivio, sinistra 5, poi destra 5 su crinale Attenzione, sinistra 5, lunga frena attraverso cancello Destra 3, non tagliare Destra 5 si restringe, diventa 4 su appossamento Sinistra 4, non tagliare, si apre lunga, 80 Attenzione, tornante sinistra, discesa Sinistra 5, crinale in sinistra, sinistra 5, grina attraverso cancello Destra 6, 80 Caudella destra 4, nocce in uscita Sinistra 5, attenzione, freno attornante sinistro Discesa Sinistra 5, crinale in sinistra Non tagliare Attenzione, freno tornante destra, non tagliare 80 Attenzione, frena tornante destra, non tagliare 80 Trinale 80 destra 6, su appossamento 100 Attenzione, stai a sinistra al bivio, possibile salto Freno a sinistra 3, lunga dopo il bivio, non tagliare 100 su affossamento destra 6 al traguardo